Musica Sì Grazie Sparti Sparti Pettarelli va via Colù più convinto Bravo Bravo Sì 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 Appoggiati Appoggiati subito Appoggiati Non apportare troppo Scarica Vai Ninou Vai Ninou Ora spazio vuoto Spazio vuoto Spazio vuoto Lancia Con calma sali Ancora Bravi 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 Bravo Nicola Bravo Nicola Dai vabbè Attaccalo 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 ancora Ancora Oh Spazio battagli Oh questo è un fatto eh Ancora Sì Ancora Sì Dai Bravo Nicola Nooooo Sulla linea stai Bravo Bravo Madala dentro È fatto Dai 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 Grazie.